เตะต้นมะพร้าว ไหนต้นมะพร้าวครับ นี่ไง No, te lo assicuro, questo non è il condizionamento tibie, ammesso che un condizionamento tibie esista. Ciao, io sono Claudio e oggi ti voglio dare 4 esercizi per fare al meglio il tuo condizionamento tibie. Prima di continuare però una cosa importante, domani alla stessa ora in cui è uscito questo video ne uscirà un altro con 10 esercizi pratici di Muay Thai per i beginners. Quindi se ancora non sei iscritto al canale iscriviti e attiva la campanella per non perderti. Altra cosa importante, vai subito a scrivere sotto nei commenti quali esercizi tu fai per condizionare le tue tibie e facciamo una bella discussione sotto questo video. Va bene, prima di cominciare, sigla! Ok, il primo consiglio che mi sento di darti, più che consiglio, fatto che mi sento di dirti riguardo a questo argomento è il fatto che, ragazzi, le tibie fanno male e ti faranno per sempre male. Io un po' di combattimenti l'ho fatti, anche un po' di combattimenti senza protezioni, e ti posso assicurare che nonostante l'esperienza aumenti, il tempo passi, le tibie mi fanno male una volta che vado a impattare contro una superficie dura, una volta che vado a impattare contro il ginocchio dell'avversario, una volta che vado a impattare con la mia tibia sopra il suo testone duro, ok? Perché a un certo punto combatterete senza caschetto, senza protezioni, senza paratibie e il tuo osso nudo va a impattare contro le parti dure del tuo avversario e faranno sempre male. Quindi c'è poco da fare, siamo umani, dovete accettare questa cosa. Ovvio, col tempo, con l'esperienza imparerete a capire qual è la vostra soglia del dolore, imparerete a capire con che parte della tibia bisogna colpire, imparerete a bloccare bene. Ad esempio, un altro errore che spesso molti fanno quando tolgono le paratibie, quando iniziano, diciamo, passano dal dilettantismo al professionismo, è quello di spingere con la tibia quando andate a bloccare. In realtà è un errore, ad esempio lì bisognerebbe ammortizzare il calcio dell'avversario per non fare troppo contrasto e sentire quindi dolore. Va bene, ho visto delle persone rompersi la tibia bloccando in maniera sbagliata. Quindi ragazzi, accettiamo il fatto che le tibie fanno male, per quanto possiate avere una soglia del dolore alta. Ad esempio io ho una soglia del dolore alta, nel momento in cui combatto non sento dolore alle tibie, ma il giorno dopo sono devastate, faccio fatica a camminare. Secondo consiglio pratico che mi sento di darti per il condizionamento tibie è quello di lavorare i calci al sacco. Ragazzi, più che potete, portate calci al sacco. Guardate i video dei Thai, i thailandesi non si mettono a calciare le banane. Adesso ho tolto Buaccao che ha fatto quel video per fare milioni di views, per alimentare la sua, diciamo, la sua immagine di personaggio inumano, superumano. Voi dovete portare i calci al sacco. I Thai non si mettono a calciare gli alberi, il cemento. È sbagliato portare colpi alle superfici dure. Avete il sacco è bello morbido, vi consiglio di non usare un sacco troppo duro, utilizzate un sacco bello morbido e lavorate i calci, fate delle sessioni di calcio al sacco, delle ripetute, ok? Qui nel canale trovate decine e decine di video con allenamenti mirati al sacco e guidati passo passo, mi raccomando. Terzo consiglio, lo sparring. Ecco, lo sparring è un'altra di quelle cose fondamentali per il condizionamento tibie. Ma ragazzi, condizionamento tibie, io non intendo il fatto che le vostre tibie diventano più grosse e più dure, non è vero. Il condizionamento sta nel fatto che voi vi abituate a un certo tipo di dolore, a un certo tipo di contatto. Questo non vuol dire che dovete andare a tirare i calci ai paletti di ferro, perché non solo magari vi abituate, ma dopo la quarta volta che lo fate la tibia si piega in due. Magari non si piega in due, lì si frattura, si va a creare il callo osso e sul callo osso la tibia è più fragile. Quindi quando combattete rischiate che la tibia si spezzi in due, ok? Abbiate cura delle vostre tibie. E per quanto riguarda lo sparring, io vi consiglio sempre di mettere le paratibie quando fate un determinato tipo di sparring un pochino più pesante. Diciamo, quando nello sparring lavorate dal 50% della vostra forza in su, dovete mettere le paratibia. Se fate degli sparring gioco dove lavorate al massimo con il 20% della vostra forza, ecco, tirate via le paratibie, potete pure giocare a colpirvi senza, ma dovete veramente lavorare piano e dovete avere un grande controllo. I thailandesi in questo ne sono maestri. Se no, ragazzi, mettete la tibia,
vi mettete la vasellina e vi picchiate. Può essere utile nello sparring fare degli sparring condizionati, ad esempio dove uno attacca e chiude sempre di gamba e lo scopo dell'altro è quello di andare a bloccare con la tibia. Sono tutti esercizi utili al condizionamento, ma non tanto al condizionamento della tibia di per sé, ma al condizionamento generale, ecco. Quarto ed ultimo consiglio che mi sento di darti è quello di prenderti cura delle tue tibie. So che può sembrare scontata come cosa, ma può succedere che fai delle sessioni di sparring pesanti, può succedere che al sacco calci male, quindi magari succede la cosa che ti dicevo prima, calci col filo della tibia, ti fai male, fai fatica a zoppicare. Ecco, la cosa più sbagliata che puoi fare è quella di rientrare in palestra il giorno dopo e continuare a portare i calci. No, la cosa giusta da fare è quella di prendersi cura della tibia. In questo momento tu devi cercare di tirare giù il bozzo, perché molte volte si crea un bozzo sulla tibia. Come fai a tirare giù il bozzo? Dovresti farlo col calore. Puoi usare dell'arnica, quindi massaggiare con l'arnica, devi cercare proprio di portarla via. Alcuni thailandesi ad esempio fanno vedere che mettono dell'acqua calda dentro una bottiglia e la passano sopra il bozzo. Però ragazzi, ad esempio questo esercizio è molto frainteso, perché molti hanno preso questo esercizio del curare un problema come allora il condizionamento si fa così, quindi prendono le bottiglie e si tirano le bottigliate sulla tibia. È un errore grave questo. Questa è una cosa che dovete fare più che altro per togliere un grumo di sangue che si va a formare sulla tibia, quindi con dell'acqua calda riempite la bottiglina e cercate di tirarlo via. Altro consiglio utile che potete usare per andare a sciogliere questo bozzo è quello di mettere uno straccio dell'acqua calda e cercare di andare a pigiare per portare via il bozzo. Ma comunque in generale il consiglio che mi sento di darti per quanto riguarda questo punto è quello di prendersi cura del tuo corpo. Cosa vuol dire? Vuol dire che se ti fai male devi andare dal dottore. Raga, sto rubando un'ambulanza. Devi andare a farti una lastra, devi curarti, devi prenderti il tempo di recupero. Ricordati che il tuo corpo è l'unica macchina da lavoro che hai, quindi specie se sei un atleta che ha intenzione, magari sei giovane, ci sono ragazzini che mi guardano, magari sei giovane e pensi di avere una carriera in futuro, ecco, devi prenderti cura del tuo corpo da subito. Se c'è un problema, se ti sei rotto il naso, adesso tralasciamo il discorso tibia, se ti sei rotto il naso non puoi prendere pugni il giorno dopo, devi curarti, devi riposare, ok? Mi raccomando ragazzi, seguite questi consigli, sono fondamentali, non prendete a calci gli alberi, non prendete a calci i paletti di cemento, non tiratevi le bottigliate sulle tibie perché fate solo cazzate. Se nella vostra palestra vi fanno fare queste cose, basta, cambiate palestra, senza se senza ma, senza neanche salutare, uscite e andatevene via, perché è solo un ambiente non equilibrato e non giusto per una persona che vuole crescere in maniera sana. Nelle palestre di persone intelligenti queste cose non le fanno. Niente, io spero che questo video ti sia piaciuto, scrivi nei commenti quale delle cose che ho detto in questo video già fai e niente, ci vediamo domani con il video dedicato agli esercizi di Muay Thai per beginners. Ciao e a domani. Thank you very much.